Forse perché della fatal quiete tu sei l'imago, a me sicara vieni, oh sera, e quando ti corteggiano liete le nubi estive e i zeffiri sereni, e quando dal nevoso aeree inquiete tenebre e lunghe all'universo meni, sempre scendi invocata e le secrete vie del mio cor soavemente tieni, vagar mi fai coi miei pensier su l'orme che vanno al nulla eterno, e intanto fugge questo re o tempo, e van con lui le torme delle cure, onde meco egli si strugge, e mentre io guardo la tua pace, dorme quello spirito guerriero che entro mi rugge.